Carissimi amici di Archeossarrabus, ben ritrovati. Oggi sono in comune di Villapuzzo, sono con il socio e amico Michele. Oggi siamo venuti a cercare, a vedere tre siti. Uno lo vedremo di persona, gli altri due forse no, solo col drone, ma sono principali Guardiamanna e Pepi Garzeddu. Siamo, diciamo, nel confine tra il comune di Villapuzzo e il comune di Tertenia. Abbiamo superato Quirra, l'altopiano del castello di Quirra. Siamo a pochi passi dal primo, che è Principali. Vediamo un po' cosa resta, cosa ci nasconde la fitta vegetazione che è caratteristica ormai delle nostre zone, no? Sono pochi nuraghi quelli che sono facilmente visitabili e ispezionabili, quindi andiamo. Allora, adesso dobbiamo cercare la retta via, però essendo, diciamo, Mudregu basso non dovremo avere molta difficoltà a trovare, diciamo, un punto di accesso al nuraghe. Questo è qualche sentierino Dezrivonesi. Intanto una cosa che mi piace un casino è l'odore della macchia mediterranea. Come passi, tutto questo cisto e tutti questi aromi si sprigionano. Bellissimo. Guardate qua, un affioramento roccioso naturale, questa bella roccia. Vicky, che cos'è questo? Uno scisto? Uno scisto. Non eravamo molto lontani, vedete, questo è, diciamo, la base della torre. Queste pietre, tra l'altro, la cosa particolare è questa confusione nella realizzazione dei muri, no? Non abbiamo, diciamo, quella costruzione, quella realizzazione dei muri ordinata, no? Che è tipica delle costruzioni con le pietre di granito, che sono, diciamo, già un po' più pulite, ma queste pietre sembrano buttate una sopra l'altra per realizzare. Ci sono poi le zeppe, ovviamente, per creare l'equilibrio, no? Tra i vari livelli del muro, però ci dà l'idea anche di un impegno, tra virgolette, non un impegno minimo, no, per la realizzazione di quest'opera, però è molto molto interessante. Adesso andiamo a vedere cosa resta poi di tutta la struttura. Allora, una cosa che adesso salta all'occhio una volta che ci addentriamo un po' di più nel sito è che questo muro iniziale che avevamo visto non è la torre principale, che è quella, ma è un muro di rifascio, quindi sicuramente una struttura complessa che non è un monotorre, e poi bisogna vedere se ci sono altri elementi oltre a questi due che impreziosiscono ancora di più il sito. Ancora una volta vediamo sempre un elemento che, diciamo, è predominante nella realizzazione dei nuraghi. Io parlo di questa zona perché è quella che conosco, però sempre affioramenti naturali di roccia che vengono plasmati, che vengono lavorati per ospitare poi la struttura che si incastra perfettamente e sfrutta, diciamo, questa base solida. Guardate qua, guardate soprattutto la visuale. Lì abbiamo Guardiamanna, si vede da qua, laggiù, quindi un altro sito che è in contatto visivo con questo, e chissà poi se non ce ne sono censiti, ma chissà poi sicuramente c'era anche qualche altro sito qua intorno che coordinava, diciamo, il controllo del territorio. Però ragazzi, il posto è bellissimo. Ancora vedete un elemento, un pezzo di muro costruito sfruttando sempre questo ammasso di roccia che è naturale, che affiora dal terreno, quindi è stato sicuramente elaborato un po' per ospitare queste opere murarie e per costruire la base su cui sicuramente c'era, che oggi non c'è più, c'era la torre, no? La struttura principale di questo sito. Non c'è tantissimo da vedere di questo nuraghe, rimane veramente poco. Diciamo che possiamo concludere così questa testimonianza. Da questo posto paradisiaco in lontananza si sentono il suono delle campane delle mucche, il silenzio, diciamo, della natura, una bellissima foresta e questa valle meravigliosa. Vi saluto e rimando ai nostri prossimi contenuti. Mi raccomando, se vi piace, condivideteli con i vostri amici. Nel frattempo mi rilasso e da Archeossarrabus Villapuzzo, nuraghe Pepi Garzeddu è tutto. Pepi Garzeddu? No. Queste principali, Queste principali, da Principali è tutto. Ci vediamo alla prossima. Ciao.